Anche la precisazione di servizio per il fuoco Mannaggia, questa qua Durante i posti poteva guardar Ha puntato il cappello di giorno e noto Ma che c'è da guardare? Sto sul calcio Ma di tante case che potevi guardare questa guarda mia Guarda che sei strana con le due piante Queste piante, queste cantatiche sono tutte matti Sono matti sti piante Almeno avessi pigliato la forma del cavallo E' un gatto E' un monumento Ti sa se c'ha fatto a casa qualcosa Ho visto che manco con gli animali Che non si può parlare più Che rompo le bugioni Le piante Se guardano me lo rompo le bugioni Qua Nei posti qua Mi sa Ma il casserro di la parete Cioè che la lava Andava a rire Me l'hanno contestato Me l'hanno contestato Ha capito? Ha detto che non è vero C'ho un video che ne parla No Che no quello era barete Eh, barete lo stesso La lava barete O barete O la barete Ariete La bareta La lava barete No C'è un po' uno sbaglio Nella complicazione Nel cavallo con baroni Nel baroniere Se te lo ricordi O bruno Vabbè Ti stavo a dire Ti sei mai magnato Scusa No Sei Molto Te le postate al computer Se sei Molto male No Di canino Così Non Vero bene Io La lava Si fa sentire Si fa sentire Lì sotto Ti qua Tra i finnachi E lì sopra Ti qua Questa è il posto Dov'è partito Il soffio E dove Ha soffiato Pino all'ultimo Quello E dove Dice ma non doveva finire mai, beh no, anche dalle altre parti finiscono, a fine sera, quello si è smorzato solo, non ha smorzato nessuno. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.